altro non so non conosco il tuo volto il tuo nome è un'onda di silenzio e il tuo cammino semplicemente il tempo del destino eppure tu fai parte di me perché è il battito ad averti riconosciuto il respiro ad averti sfiorato e l'anima ad averti amato altro non so faccio